Vagavo. Come una nuvola vagavo in alto, sopra le valli e colline, una moltitudine di stelle vedevano il cielo brillar. Fluttuanti e danzanti nella brezza, si stendevano in una linea infinita, in una vivace danza di angeli. Ballavo anch'io nell'onda scintillante, e tu, amore mio, danzavi con me, nel vortice, in allegria. Oh poeta, com'ero felice, raggiante, estasiata e giubilante, nell'aureo volteggio allegro, alla ricchezza di quello spettacolo, alla beatitudine colma di piacere, in gioconda compagnia al mio vagabondar.